Rompere, rinascere. Dentro il tuo guscio restavi, conchiglia di fondale, sotto la sabbia delle tue seppur dolorose certezze. In balia della corrente sorridevi di rassegnazione. Poi un canto di sirene ha chiamato il tuo vero nome. Implodevi d'emozione all'idea di gioire. Di riconoscerti. Hai preso la mia mano e messa sul tuo cuore. Tremavi di paura mentre incrinavi quel guscio. Coraggiosa, ti sei schiusa. Aperta a lasciar scorgere la perla che irradia la tua luce. Oggi il mare ti è amico e le correnti sei tu a sfruttarle. Spazzata via la sabbia, guardi quella conchiglia. E in credula, emani di proprio biancore. Candido fiore di loto emerso dalla melma. Prezioso bodhisattva emerso dalla terra. Prezioso. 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 Prezioso.